mia per sempre mia e basta pensi che basti una macchina nuova per essere un uomo nuovo ebbene si donatella lo penso qui vendiamo sogni non le solite realtà da questo preciso istante io non sono più dado ma tu sei zorro si tesoro e dove parti za ovunque morauto sogni non le solite realtà